Alexa, accendi studio Il tuo dispositivo è un flame Ma vaffa Noi, niente, dai, dovrò usare il cappello perché sennò non vedo nulla Perfetto Mi sembra che mi trovo in miniera Dai ragazzi, vi guardo così perché altrimenti potrei distruggere le vostre retine Alexa, ti prego, accendi studio Il tuo dispositivo è un flame Ah, dai, dai Alexa, ti prego, accendi studio Si è ringraziato il cielo Però si è acceso solo questo Rosso, tra l'altro È diventato un video horror, tutto in un colpo Ok, credo di aver riacceso tutto Però adesso il cappello non serve, ma ormai ho dei capelli di me Vabbè, lo cambio, visto che questo qua non è che mi piace tantissimo Un pochino meglio Ciao a tutti ragazzoni Io sono Fancy, non ci ho messo neanche tanto a iniziare sto video Ho acceso la telecamera 37 minuti fa Ma Alexa funziona benissimo, eh Ma tralascendo questo oggi Visto che adesso è passato un po' dall'ultima volta Siamo tornati Madonna, mi si è spostata tutta la pelle tipo alieno Oggi siamo tornati su una prova non ridere Con acqua in bocca Tanto la farò sempre con l'acqua in bocca La preferite quando parlo Troppo il ca... Ah no Per cui iniziamo subito ragazzi Senza perderci il chiacchiere Ho anche portato la bottiglietta Altrimenti come cavolo faccio E l'immancabile bacinella Che qua dentro veramente avrò sputato 1400 volte Mi sa che conviene lavarla con l'acido sul fuorico Iniziamo ragazzi Come on round here You guys have helped make this a bad princess party I've heard Yo man What's got on that hood? Where did you put the trash? I literally put it right there Well then just grow legs and walk away Can somebody give me a hug here? If a man ever tells you that you should smile more Do it but use all of your teeth Allora c'è un casino Madonna facciuccia schifo Sono uno spettacolo raccappicciato da guardare Stavolta mi sono anche munito di fazzoletti Perché ogni volta mi ritrovo tutto sputato Non è bellissimo da vedere Ecco Allora ho già capito che video sarà Un bordello Sono tanti filmati corti Messi Uno dopo l'altro Quello arriva impossibile Ti giuro stavo già per perdere qua Ma scusate Ma che macchina è? È stata costruita con l'altra L'ho fatto morire E l'urlo sincero proprio Ma cos'ho Non ho capito anche che cavolo è Ma cos'è l'uomo sacchetto dell'immondizia La risata di Cos'è? Vabbè ho già riso Ovviamente L'importante è non ridere più di quattro volte Nuova regola Inventata adesso Ain't nobody got time for that Got this Halloween decoration Modivin Of course I want to show you something I want to show you something I can't end up Uncle I can't I can't You can't I can't I can't What? Perché ridono queste cagate Stavo morendo A me fanno un sacco ridere le urla improvvise Senza motivo No Perché Vaga sono palese vinta io Madonna come l'ha lisciato povero Questo cavallo se l'è preso tantissimo Che risolta è Madonna da dietro Non sono uguale Com'è possibile E' riuscivo Ma da dove è uscito Ecco qua c'è tutto Una fusione di caramelle Non doveva succedere questa roba Io queste cose non ce le posso fare Ma perché? No No Probabilmente sto ridendo solo io come un idiota Ma vabbè E andiamo avanti Ho già riso due volte Mi restano due possibilità Voi avete già riso ragazzi per caso Alla vostra Eeeh Inside of your cake mix This is sugar free cherry coke And sugar free Oh Oh Is not the best way to eat a cupcake Take the bottom part Put it on top You don't get messy It's so much better I'm gonna see if I can I'm gonna see if I can drop this down I'm on floor 10 And look this Two wipes More like poo wipes Man I'm dead L'hanno preso di forza L'hanno lanciato Basta Ho la resistenza del testicolo di un cane Ma com'è possibile? Ma che schifo Poi ho sputato di nuovo ovunque Il microfono dopo lo butto Perché non può resistere Dai Ma se ci mettessi un pesce Sopravvivrebbe là dentro Porca vacca Devo andare da un'altra parte a registrare Se no sta postazione è spacciata Ho riso tre volte Sono ancora in partita ragazzi Manca Un col Un nasi Vabbè sto zitto che è meglio Effettivamente ora ho capito Perché preferite quando ho l'acqua in bocca Avete ragione Who wipes? Man I'm dead What is this? Here's your soup Feel better Are you guys open? Nah But I wanted some chicken sandwiches Too bad And hit Drive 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 What the I need a toilet I need a toilet Oh I'm not gonna make it Dare you to eat just one Oh Yo bro you want this goldfish? Alright I'm gonna give it to the catpulls You think they'll like it? Ma non ce l'ho messo Ma se non muoio oggi divento immortale A parte che sto facendo veramente schifo Oggi sto dando il meglio di me Ma come se ti ho fatto tutto rigido Ma solo a me fanno ridere queste cose Allora voi non avete visto quello che è successo Ma ho appoggiato la bacinella Stava cadendo E mi è caduto sulle gambe tutto il mio sputo Porca vacca Intanto Come potete vedere Mi sono già distrutto E adesso Mi chiuderanno il canale per forza oggi dai Sentite andiamo avanti Ho perso Ovviamente ho già riso quattro volte E neanche quello riesco a fare Invento regole inesistenti Neanche così Poi mi sputo pure addosso Muoviamoci con il freddo E questa sfida è stata persa Di nuovo Ma andiamo avanti comunque noi Attenta Rosita I'm gonna give it to the catpulls You think they'll like it? Nice ball right there Nice ball Nice ball Nice ball I'm strong I'm smart I'm bit there I'm bit there Come on If you jump off this dock Right now I didn't even finish What I was saying You guys I'm at the beach right now It's so beautiful out here Oh my La signora è come me in inglese Dai vabbè basta Per favore Finiamolo con questa tragedia Questa non l'ho ben capita Per casi tu Questo è l'uomo film Ma la caglione È la caglione È difficile fare i gradi Ecco va bene ragazzi però La signora è palesemente me in inglese Dai Ovviamente il fatto che prima Mi sono sprodolato tutto È fantastico che sotto c'è anche Il caricatore Pazzesco Sto per scoppiare Allora ragazzi Basta tanto abbiamo capito Come andrebbe a finire anche dopo Mi fermo ora Che forse riesco ancora A salvare la postazione Forse non lo so Dopo controllo E devo dire che anche oggi È andata veramente bene Nulla ragazzi Spero che questo video Vi sia piaciuto Ma tanto Che cavolo mi deve piacere Io come un cretino Che ride basta A tutto E sputo Addosso tra l'altro Però mi raccomando Di farmi sapere la vostra Siete riusciti a vincere Oppure anche voi Avrete fatto un po' cacare Ma vabbè Prima di concludere Come sempre Vado a salutare Francesca Luciano Josy007 Reset2337 E Lucrezia Ciao ragazzi E il vici 3 di oggi Per me è la cipolla Lucrezia Grandissima E raga mi raccomando Se volete essere salutati Mi basta scrivere Un commento divertente Stato a questo video E l'altro vi ricordo Che in descrizione Troverete tutti i link Nei miei social Instagram Facebook E qui in cima Sentimi su Instagram Mi piace A pagina di Facebook Iscrivetevi al canale Per supportarmi E ragazzi vi do l'appuntamento A un prossimo episodio Ciao ragazzi Ciao ragazzi